Di fronte a questo provvedimento non staremo zitti. Così il portavoce del Comitato Pertini di Mestre, dopo la testimonianza diretta di come per un solo euro dichiarato in più di ISEE, la signora Claudia, pensionata 67enne, per effetto della nuova legge regionale, con l'affitto quadruplicato e con appena 860 euro di pensione, si sia vista ricevere l'avviso di sfratto dalla sua casa Ater, sempre del quartiere Pertini, di cui riproponiamo un estratto. Il mio ISEE è di 20.001,65 euro. Perciò io l'ho superato di 1,65 euro. Quindi lei ha visto aumentare il suo affitto Da di... 130 a 398 euro. Così. E in più mi hanno dato anche lo sfratto. perché è superato di 1,65 euro di Certo, è certo. Da questo caso l'intero quartiere Pertini con il suo portavoce ha coniato la frase slogan "Non staremo zitti" ed ecco, nomi e cognomi, la raccolta firme in atto di chi, abitando in un alloggio di edilizia pubblica, ritiene di essere stato penalizzato dai nuovi criteri di assegnazione stabiliti dalla tanto contestata legge regionale, di cui si attendevano gli annunciati correttivi già da fine settembre. Noi qui in quartiere consigliamo a tutti di pagare quello che gli è stato proposto questi ultimi mesi, perché riteniamo che comunque questa battaglia vada vinta e una volta vinta questa battaglia è logico che gli affitti dovranno essere ridimensionati. Allora le cifre pagate in più dovranno essere o restituite o a compensazione per l'affitto che dovrà essere ripristinato